E adesso, signori e signori, la corsa balenga! In pole position al gioiello del Corcanian, vede da Arturo Begamola, guare al montaner e ghe da Dre. Direttamente a fondo vive la guardia forestella, da San Laso in cui è in Bottas con all'orto a Bicol, e in quinta posizione, Gino al Maturla e Zolgnan. A che anche la figa di legna della Jessica, vengono anche a Bonnet Postegger, i fratei Vincenzi con la Giaro Mobile e Mauro e Nosei in dove piova mai. Chi l'ho ha il conoscemo amico, ma l'ha in barriere che è sicuro. Quasi in fondo Oscar e Diarol, con la nostra porta fortuna. E ultimo, con il suo sacco e plughi, Nicola e sfortuna. Iem partì per l'avventura e la corsa balenga!